Musica Andando da Tiger vediamo cosa acquisterò oggi Ciao a tutti raga sono io il cream Ho la maglietta che si è appiccicata alla pelle dal caldo che ho Non ne posso più quando arriva l'inverno Domani è il compleanno del mio amico Cla Abbiamo organizzato una festicciola a casa sua Andiamo lì Sono andato a prendere qualcosina Oltre a un regalo serio che l'abbiamo fatto Un buon profumo che non faccio marca Sono andato da Tiger a prendere qualche cosina carina per ridere come regalo Scaricate l'app di Tiger Me le lascio giù in descrizione Così accumulate punti Tra l'altro sono uscito da Tiger con il mio scontrino di 23 euro L'ho caricata sull'app Guardo per terra c'era uno scontrino di 6 euro Ho provato a caricarlo, me l'ha accettato Altri punti, yeah Andiamo a vedere cosa ho comprato Vabbè ho comprato il fagiolo magico Questo però è per il mio nipotino Quando vado giù a settembre in Calabria Ve lo regalo L'ho acquistato anch'io E il mio guardate che bellezza È già nato È bellissimo il mio fagiolo magico Come sempre sono sfortunato Il mio credo sia l'unico al contrario Non so se vedete Va bene Vabbè queste le ho comprate per me Buonissime Sono delle caramelle al cactus Anzi me ne mangio una E mi sono regalato perché La Dapi Ha acquistato una cosa bellissima E ho detto la voglio anch'io Allora sono andato a comprarmela È una lucetta led Con un ferro Che tu ci puoi fare la forma che vuoi Scrivere quello che vuoi Poi certo ci le attorno Questo filo led Lo collega le batterie E si illumina Bellissimo Perché la Dapi è stata sfigata Perché quando ha aperto la confezione Si accorta che mancano dei pezzi Poverina Quindi oggi torno a cambiarla Invece la mia è intatta L'ho già controllato Vediamo come si monta Non ci riesco Mi sto arrabbiando Niente laga Non ci sono riuscito Lascio perdere Però volevo vedere Se funziona almeno Poi volevano A tutti i costi Vendermi Le batterie Gli ho detto No le ho Ciao Volevano vendermi A tutti i costi Le batterie Gli ho detto No guarda che ce le ho Già No ma sei sicuro Ce le ho Insomma questo è il tubo luminoso Qui dentro ci metti le batterie Che ho detto che le ho Perché le compro sempre all'Ikea Nel Spritz Wow È un filo a led bellissimo Ma va anche intermittenza Carino Dopo vediamo cosa posso farci Tornando a regali per il clown Ah c'è Spritz Ho comprato Beh Bigliettino di auguri Molto carino Semplice Delle spugnette Per i piatti In forma di cuoricino Bellissime Uno slime Con un dinosauro dentro Non so come si usi Dopo guardo Così poi glielo spiego Un ometto Un ometto seduto bianco Che tiri via il coperchietto Qua lo annaffi E li crescono I capelli ad arbetta Potrei provare anch'io Magari Mi crescono anche a me Un po' dei capelli Poi ho preso E le bolle di sapone Con giochino Un taccuino Bellissimo Cioè guardate che piccolo Che è microscopico È fantastico Pazzolina Per pulirsi le unghie A forma di paperetta Bellissima Una penna animaletto Delle caramelline Al ginger lime Delle caramelline Anche lui al cactus E un giochino Con i dirili E la pallina Così tanto per ridere Gli facciamo una bella scatoletta mista Con tutte queste cavollatine dentro Così lui è contento Domani caricherò il video Perché oggi non posso Altrimenti lui Se va a vedere il video Scopre già tutti i suoi regali E non va bene Intanto il video finisce qua Ciao ragazzi Ciao